dei delinquenti padre Pier il santo dei delinquenti che colpa è te padre Pier? no la te la te, idro è imbarato lo vettore che non mi fa mangiare io non so prima di mangiare c'è un po' il smoke domani mattina sei tutto il caffa sei tutto il caffa vincenzo manda un messaggio manda un messaggio vincenzo manda un messaggio gira qua gira vincenzo la bottiglia no per un champagne e Don Perignon ma lo vogliamo Don Perignon si chiama a Brucio è la città e poi è la città del pezzo la bottiglia di champagne domani passi con un figlio rispondi rispondi